Cultura, storia, memoria della Shoah, apertura verso gli altri, ma anche conservazione di un'identità fortemente sentita. È la giornata europea della cultura ebraica, celebrata, o meglio vissuta, domenica 6 settembre in tutte le comunità ebraiche d'Europa. È la 10ª edizione di una manifestazione in cui non si è parlato solo di Shoah, di Israele, di antisemitismo, ma di una cultura da conoscere e da scoprire. Siamo stati a Venezia, in campo del Ghetto Vecchio, la musica dei Barba Pedana ha accompagnato le belle poesie di Laura Luzzatto Voghera, la voce di Sandro Buzzatti. Alato un vecchio alloro lungo la salita, protegge questo tempo breve di solitudini, tra voci lontane di bimbi e il rombo vago del traffico della città che non conosce sosta. Una breve oasi per scavare nel desiderio di quiete e godere del flusso dei pensieri. La necessità di scrivere viene sempre da una sensazione, da un'emozione, da un qualcosa che ho letto, che ho vissuto o che ho visto, e perciò tutto quello che è vita entra nella poesia. Le poesie di Laura Luzzatto Voghera partono da esperienze personali per arrivare ad uno sguardo alto sul mondo. Il punto di vista di un'autrice che non risparmia critica ad Israele, condanna la guerra e lancia messaggi di pace. Il melting pot, grazie a Dio che c'è, però appunto è un melting, cioè si mescolano insieme varie culture, ma se non ci sono le varie culture non si mescola proprio niente, allora esce solo la cultura di massa televisiva che è un niente, che non dà niente ai giovani, e invece le radici vanno conservate per poi metterle insieme alle radici di tutti gli altri. Vai, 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 vai.